La Habana è la capitale di Cuba, centro economico, culturale e politico, supera i 2 milioni di abitanti. La cattedrale in stile barocco si trova nel cuore della città vecchia. Gli interni della stessa, costruiti nel XVIII secolo, intorno a questa piazza nacque la Habana coloniale del XVI secolo. Queste costruzioni ne sono la testimonianza. Esempio di grande ricchezza culturale e patrimoniale della città. Architettura militare coloniale, secolo XVI. Questo pavone mi accoglie mostrando tutta la sua bellezza. Il magnifico cortile di un palazzo coloniale. Basilica minore di San Francesco d'Assisi, secolo XVI, stile barocco. Palazzi coloniali e piazze caratterizzano la Habana vecchia. E le luci della sera esaltano queste bellezze, come la cattedrale della Vergine Maria della Concezione Immacolata. Qui viene esaltato lo stile barocco. Secolo XVI, Castillo del Morro. Il Malecón, ampia arteria situata di fronte al mare nella costa settentrionale della città. Sullo sfondo la cupola del Campidoglio, già sede presidenziale. L'imponente edificio fu costruito nel 1929. È collocato presso Centro Habana, una delle tre zone principali della città. Viale alberato del Paseo del Prado. Alcuni degli edifici importanti e caratteristici di quest'area. Obelisco alto 109 metri dedicato a José Martí, grande eroe nazionale per l'indipendenza di Cuba. Necropolis de Cristóbal Colón. Cimitero e museo a cielo aperto. Noto per la bellezza delle sue sculture, viene considerato il terzo di importanza mondiale. È il più grande di tutta l'America. Qui ammiriamo i murales variopinti che colorano i muri di questo quartiere abitato da poveri. In contrasto con questi palazzi dal fascino decadente. Una delle spiagge di La Habana. Ingresso a Fortaleza de la Cabaña, complesso fortificato del XVIII secolo, situato nella parte sinistra rialzata del porto de La Habana. È la più grande fortezza eretta dagli spagnoli in America.
venne usata successivamente da Che Guevara per diversi mesi come quartier generale e prigione militare. All'esterno vegetazione tropicale e ingresso al porto della città, mentre il sole ci saluta.